Caro Elton John, io non ho alcun problema con gli omosessuali. Il sindaco di Venezia è una persona libera e non ha paura delle sue offese. All'indomani delle dichiarazioni del cantante alla notizia apparsa sulla prima pagina del New York Times sulla decisione di Brugnaro di ritirare quelli che lui definisce i libri gender dalle scuole, è ormai scontro aperto tra i due sui social network. Il primo cittadino di Venezia non ci sta a essere definito omofobo, tantomeno bigotto, e sul suo profilo Twitter risponde a più riprese invitando addirittura il cantante a dare il suo contributo alla città. Caro ricco Elton John, si legge, lei che ama così tanto la mia città, oltre a comprarsi una casa, quali risorse ha mai offerto per salvare Venezia? E per concludere, caro Elton John e compari vari, la sfido a donare risorse vere per salvare Venezia. Passiamo ai fatti. Fora ischei, Elton John. Nel frattempo sono stati molti a prendere le difese del primo cittadino, dal senatore Formigoni che lo definisce un ottimo sindaco a Giorgia Meloni che consiglia a Elton John di continuare a cantare. Sul tema è poi intervenuto anche l'assessore al bilancio del comune di Venezia, Michele Zuin. Più famosi si è, scrive, e più grosse possono essere le offese al sindaco e le farneticazioni su Venezia e i veneziani. Elton John ha usato parole nei riguardi del primo cittadino da vergognarsi a pronunciare, continua Zuin. Tutti questi personaggi che dicono di voler tanto bene a Venezia in realtà la stanno usando nel modo più becero, offendendo le persone per bene e denigrando il lavoro che stanno facendo. Loro avranno la forza della popolarità, conclude, noi quella dei cittadini che ci hanno votato, e qui non c'è proprio paragone. L'alleanza chiaramente che ha vinto le primarie.